Oh Eh, sto saluto YouTube Ciao YouTube Non chiedete No Dai Ma ogni kill te la fai sempre te E' mio quello Non si può giocare con lui L'avete capito? Ok, vabbè Un momento shield, guarda Cattivo, sai Eh, io sono nato cattivo No Scemo No, stai fermo Ciccioni idiota Stai fermo Stai fermo Se mi prendi ma non bestemmione No, non mi prende Un modo attacchi Ma io non l'ho fatto apposta Ha il pompo ovviamente Senza scudo, senza scudo Senza scudo Senza scudo pure lui Gigi E si prende lo scar E si prende lo scar Come ciccioni No Che cazzo Hai colpi Mitraietta Un pochino Trovati Ecco, vedi Se te l'avessi date Avessi presi anche altri Ma no, quella là è rotta Vado a prendere l'altra C'è veramente No, già abbiamo fatto Tre punti C'è veramente Guardalo Il tempo di un game Si ciulla tutto Io ho perso HP Sì, ho perso HP Arrivò lui Lo scar Una cosa che ho lasciato E poi dice che non sono gentile Bravo bimbo gentile Ah, figa Ma ho lasciato lo scar No Vieni Che ci stanno Shield H Se non sbaglio Ok Vai a prenderti Sulla scar Vate a prendere Questo shield È da 50 Ho imparato a segnalare Da poco In realtà Perché c'era una macchinetta C'era una jump Più una revolver Sarebbero preferito Prenderti lo scar La jump Potei prendere Dio in cefalo Se gli prendeva la jump Mi diceva lo scar Dovevi prendere No, no perché A parte che non avevo armi d'assalto Però vabbè Perché li pusciamo direttamente da vicino Siamo in cef Abbiamo reggito Sfare la jump La jump La jump Lasciamo La cosa è che ci placca le tidosfere Ce l'ho già la jump Ce l'ho già la jump Eh, verrà Allora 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 ho fatto bene No, hai fatto male Perché due jump Ti ammazzo Ti ammazzo Anch'io Ah no Le bende Io ho quattro scildini E quattro scildini E quattro scildini Io ho sei scildini Ti ho sentito ladro Dici a me No Ho un ladro Che ho sentito ladro Sì scusami Come hai fatto a sgamarmi Ah se non ti dispiace ti rubo un attimo questo gioiello Ah, due euro, ok Basta che non trovi la cassaforte Come la cassaforte La cassaforte Ma che è? Basta che non trovi la cassaforte Ah ok Ok Posso mettermi a cercare un attimo Se vuoi guardare pure come gioco Boh Ti impegno a giocare anche a te Uh, sì Grazie, grazie No, i tuoi Chi è questo di È un amico ladro È una battuta figliolo No, no È un ladro Mamma possiamo rapinare le case grazie a lui Figliolo Bravo Bravo Vincerai un premio nono bene perché io ci stupido al mondo Allora lui mi appassionato perché gli altri non gli do sti cavoli Ma io la dico un tempo le vava Quanto le vava un tempo? 74 con la epica 75 con la legenda Eh, però da lontano No, 75 con la epica e 78 con la legenda Eh, da lontano Invece adesso da lontano ti ritiravano a 56 Eh Donno che per fare è stato tipo Oh my god Non ci devo andare avanti ma indietro Sì, sì, sì Ho 6 scildini E 15 bande 6 scildini e quindi Io 6 scildini e basta Il team delle palle Non pensare male Sono palle vere Tra poco prendiamo i punti Tra poco prendiamo i punti Sì, a 22 Sarò a 2,47 Sono sbaglio Sempre se non crepiamo prima Ora quanti punti sai ora? A 2,44 Ok, più 3 vai a 2,47 C'è sto patita e una cassa C'è sto patita e una cassa vedi No, sono andata a prendere Ma te a Minecraft ci giochi ancora? No Mi o no? Poi dovrei riprendere Ti sarà la pistola a tamburo A me non mi piace più la pistola a tamburo una volta Una volta facevi di più la pistola a tamburo Una volta era proprio l'arma che ribaltava il gioco in certe situazioni Aveva 10 colpi in più? No, ora per colpi dei nascoli Come la revolver era? La revolver levavo un botto prima che venisse rimossa Ed era l'arma overpowered per me Cioè l'utilizzavo sempre Eh, no, sotto la revolver quella là all'inizio No, quella là nuova, quella là che hanno aggiunto recentemente Era OP Era velocissima Ma anche la vecchia revolver Quella là Prima che la rimuovessero Mi ricordo che ho fatto una steaming In cui ho ammazzato tre tizi con il solo revolver Lo so, la revolver ero P Per colpa dei nabbi Perché l'ero Ah, però non è giusto Eh, perché rimossa a revolver Nabbi contenti E pro Ma porco Cioè, ma c'è più più questa tale, ragazzi Ok, che è ci sentiamo in questa casuccia Loro cercano di accontentare i nabbi Anziché accontentare i pro No, aspetta, no, no, no No, perché è sensato sta cosa Perché se accontentano i pro I pro fanno fuori i nabbi Se accontentano i nabbi I nabbi diventano più forti E fa di differenza Sì, ma i pro fanno guittano del gioco Ah? I pro fanno guittano del gioco Ora siamo sicuri che fosse così, vero? Eh, non si nota Attacca aereo Attacco missilistico Attacco razzista Attacco razzista Ho un cecchino Ho Oh Ecco a te primo Ecco a te primo Ecco a te secondo Non c'è Vabbè è giusto Di un sistema giusta Usiamo anche la porta Appena entrano Guarda appena entrano Per entrano Tu di quello Io con lo scar Ah per entrano Questi più non escono più 72 72 72 72 morto Ma porco Aspetta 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 un attimo No Ce l'ho a farmi 29 Però li dobbiamo pushare Vai Prendi la giusta E andiamo 75 Le vati a 1 Mio Quello in basso Quello con la skin Rossa è mia Cazzo fai L'altro Digibro c'è l'altro Però Ah Mi si è baggato Sto gioco di merda C'è l'altro Gli ho detto io Eh le nostre pali Sono andate a farsi fottere Bro lui in safe E noi no Digibro Colpi pompa Colpi pompa Tieni Tieni il 51 Basta Fare stire Eh Put Ho 4 kill Ho 6 shieldini Io pure 6 shieldini Ricordiamoci che ho 15 bande Eccoli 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 H2 2.1 No E' 1.2 34 Che cazzo Io non ho neanche beccato Mi sono amico Mi sono amico L'hai ucciso quel tizio No Ho una jump Io voglio un'altra Ti cazzare Io ne ho un'altra jump Ho anche Ho La torreta di merda Una jump Un falo E due trappole 6 Quanti punti hai? Questa la pubblico sul canale youtube Dai Quanti punti hai? 2.51 Appena agito Piazza la jump No no Non ancora Vai vai ora No no Cura Chiedo Tieni un attimo Tieni un attimo bro Ce la fai? Vai fer Fai Usa gli sceldini eh Ho anche un falò Sì Dovevamo spostarci di pochissimo Ci potremmo spostare pure boxandocci Che cazzo Morite Ciccioni Ho Ho Do di chi bene Si fa nel falo Oh Chi li ha chiamato? La madre è morta C'è un ponte nel periodo natalizio Bro Grande Grande Ma ce la drappola Ce la drappola Occhio Nell'altro punto ce la drappola Ce la da La dopo tre No Sì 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 vai Sì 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 Quanti punti hai? Ehm 2 e 57 Buono Mi piace Vai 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 No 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 Ah la pepe nel barretto è leggendario Dove? Dov'è il barretto? No non lo vedi Dio se non si vede Batte la jump Batte la jump Quante ne ho? Minchia ne ho ancora una No Ti ammazzo Ti ammazzo Usa la jump Stai buono Stai buono Fagli Ok Una tramortire un altro Bro Interveni nel fight No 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 Cristiano Ti sto uccidendo Ti sto uccidendo Cristiano Ti sto ammazzando Dov'è Ma quanto cazzo si muove la safe? Eh è un bot Bro No Marco Junior!